Poi che la fiamma fu venuta quivi, dove parve al mio duca a tempo e loco, in questa forma lui parlare audivi. O voi che siete due dentro ad un foco, s'io meritai di voi mentre ch'io vissi, s'io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli alti versi scrissi. Non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica, indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là, presso a Gaeta, prima che siene all'annomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer poter dentro da me l'ardore, chi ebbi a divenir del mondo esperto, e degli vizi umani, e del valore. Ma misi me per l'alto mare, aperto sol con un legno, e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto, l'ulito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morocco e l'isola dei Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dov'Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi, che del rimanente non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtude e conoscenza. I miei compagni fecio sì aguti con questa orazion picciola, al cammino che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa nel mattino dei remi, facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino tutte le stelle. Già dall'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marin suolo, 5 volte era acceso, e tante casso lo lume era di sotto dalla luna. Poi c'entrati eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanta veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto, che dalla nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto 3 volte, il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la fruna in giù. Come altrui piacque. Infin c'è il mar fu sovra noi richiuso.